Era il 1991, erano i primi anni di cartografia floristica del Trentino e girando in montagna avevo trovato una piccola erbetta, una festuca che cresceva in ambienti nivali, che sembrava senza nome, cioè con le flore non riuscivo a trovare nessuna determinazione. Tant'è vero che io l'avevo chiamata semplicemente festuchetta nera. Questa festuchetta nera l'ho trovata prima sul Pasubio, poi sulle piccole Dolomiti, quindi sul Brenta, sul gruppo di Brenta, poi sulle pale di San Martino e a un certo punto mi sono deciso di approfondire la questione e l'ho spedita ad alcuni esperti di Festuca in Svizzera e in Austria. Un botanico austriaco mi ha risposto dicendo che secondo lui questo non era nessun problema per lui perché si trattava semplicemente di una specie nuova. Per me allora è stato veramente fulminante perché non mi aspettavo per nulla che ci potessero essere sulle nostre montagne delle specie ancora da descrivere. Negli anni successivi l'abbiamo studiata più di preciso, lui è venuto qui da noi, abbiamo fatto insieme delle escursioni sul gruppo di Brenta e nel 1995 l'abbiamo descritta come specie nuova per la scienza sulla rivista Plant Systematic and Evolution. Adesso viene ritenuta una pianta endemica delle prealpi e viene considerata una specie chiaramente distinta secondo i monografi del genere.